Vigilio Chini legge, nella variante di Taio, alcune rimele popolari. Le ciaure corriva, Vigilio plangeva, le ciaure saltava, Vigilio grignava. Mi saia niente merlo, con zodoiovi e navzèl sgerlo. Mi saia niente poiana, ente il sesso della zana. Che da tuenet, i fanpet, che da tuora, i luodora, che i da sen, i giocordria con un ben.